buon pomeriggio e ben ritrovati con Trieste in diretta. Andiamo ad affrontare gli argomenti di quest'oggi, questa prima parte in compagnia della direttrice della sezione letteratura del Circolo della Cultura e delle Arti, nonché già professoressa di letteratura italiana contemporanea all'Università degli Studi di Trieste, professoressa Cristina Benussi. Ben trovata, buon pomeriggio. Grazie, buon pomeriggio a lei. Parleremo della premiazione, della cerimonia di premiazione, ma più a tutto tondo del concorso letterario annuale Gianni Stuparic, proprio in compagnia della professoressa Benussi. Nella seconda parte invece affronteremo Scienza e Virgola, organizzato dalla Sissa, quindi temi comunque scientifici ma anche molto attuali che affronteremo più tardi. Professoressa, intanto per quanto riguarda il concorso, è la terza edizione, si ragiona già per la quarta al prossimo anno. Raccontiamo che cos'è il concorso, perché insomma noi lo sappiamo già, ma chi ci segue magari si trova in qualche modo spiazzato. Il concorso è riservato agli under 35, anche se poi hanno partecipato sostanzialmente i ragazzi dell'età liceale. È rivolto ai giovani proprio per capire quali sono i problemi che in qualche misura li affliggono, li entusiasmano, e per stimolare un po' la scrittura, che chi come me crede nella letteratura e crede nella scrittura è un ottimo sistema per conoscere se stessi, per affrontare in maniera analitica quelli che sono i problemi che si avvertono come urgenti e anche di confrontarsi con gli altri che scrivono. Quindi era un servizio offerto ai giovani di Trieste per capirsi, per capire quali sono le tematiche che li unificano, che li uniscono, su cui poi eventualmente poter lavorare. È dedicato a Gianni Stuparic, il fondatore del Circolo della Cultura e delle Arti, anche lui insomma è uno scrittore che ha cominciato già al liceo a scrivere, che poi ha insegnato al liceo Dante, che quindi poi ha lanciato una tradizione, ed è un concorso cui partecipano molti ragazzi, un concorso che ha avuto un buon successo e soprattutto un buon livello di scrittura, cosa che mi ha lasciato stupefatta perché non mi aspettavo una cosa del genere. Sono tematiche molto affascinanti, con una scrittura molto ben impostata, certo. Sono temi ancora legati a un'ipotesi di vita, perché questi sono talmente giovani che non l'hanno sperimentata, però sono già molto indicativi di quelli che sono i loro timori, no? I loro pensieri, le loro riflessioni e soprattutto le cose che seguono e che leggono, perché chiaramente a quell'età si viene anche influenzati da quello che accade intorno e da come viene raccontato quello che accade intorno. La loro esperienza, per loro fortuna, non è ancora sul campo, ma è attraverso le esperienze altrui, perlomeno in alcuni settori. Ecco, fra le tematiche anche di chi poi è risultato il vincitore, le vincitrici, ci sono due ragazze e un ragazzo sul podio, diciamo, sul podio, di questo concorso, tematiche molto attuali e, come diceva lei giustamente, da loro non sperimentate, per certi aspetti direi per fortuna, perché quando si parla di femminicidi spiace sapere se qualcuno ci è passato e dopo lo deve anche raccontare, diventa due volte una sofferenza. Chi lo ha raccontato però lo ha raccontato con quell'accento di approfondimento, ripeto teorico, però molto importante e molto attuale, e sono tematiche tutte molto attuali, quelle che hanno sviluppato questi ragazzi. Allora, i femminicidi hanno avuto un secondo e un terzo posto, perché ecco, e dico anche i nomi: Matilde Geraldini, che ha scritto Matriosche, Lavinia Benevolo, Fate rumore, ecco, fate rumore proprio per sensibilizzare l'opinione pubblica su questo tema. Sono due lavori impostati in maniera molto diversa, perché Matrioschi è un tema teorico, ha un po' analizzato la storia del femminismo e di come questa rivoluzione femminile, questo è abbastanza interessante, abbia poi colpito non soltanto le donne, ma l'intero nucleo sociale, quindi soprattutto gli uomini, che hanno reagito in maniera scomposta, a volte in maniera corretta, a volte in maniera scomposta. Quindi è un po' una storia di un movimento. Mentre Lavinia Benevolo ha fatto un racconto in cui
appunto avverte le proprie lettrici, che sono poi le sue compagne saranno le sue compagne di liceo, come nasce da una storia apparentemente d'amore, come si viene progressivamente invischiati in un rapporto che poi alla fine è un rapporto malefico, un rapporto che uccide. Quindi sicuramente i racconti sul femminicidio sono stati influenzati in qualche modo, e lo dice anche abbastanza esplicitamente, dalle ultime vicende, da Giulia Cecchettin. Certo. Questo veramente è stato come dire, un volano per sensibilizzare tutti, insomma. Invece Achille Bozer, il vincitore, ci è piaciuto proprio perché ha scritto un racconto sulla perdita di memoria. Sì. Ma non è nel tono patetico in cui uno può immaginare un anziano che perde la memoria, ma invece è abbastanza ironico, autoironico, come nel momento stesso in cui teme di perdere la memoria, un po' alla volta questo accade facendo le cose più stravaganti e le cose più strane. Questo è anche, direi, una tematica vista un po' in tono fantascientifico, ma che riguarda non soltanto l'invecchiamento, ma anche tutto questo dibattito sull'intelligenza artificiale, che sembra a un certo punto togliere la possibilità di ricordare. Questa è una tematica antica, già Platone ce l'aveva con chi scriveva, perché aveva la sensazione che con la scrittura si perdesse la memoria. Socrate non ha mai scritto niente, quindi è un tema, è un timore che l'umanità si porta avanti da sempre. Certamente adesso con tutto questo dibattito e questo informarsi sui risvolti possibili di un'applicazione dell'intelligenza artificiale, che poi non so perché si chiama intelligenza, comunque è differente, comunque di questa possibilità che ha una macchina, un programma, un algoritmo di tener conto di tutto quanto è stato depositato culturalmente nei vari luoghi. Ecco, tutto questo è chiaro che preclude lo sviluppo di alcune capacità e di alcune abilità che noi abbiamo, probabilmente ne sviluppa altre, quindi il mondo va avanti proprio perché si chiude, no? un settore, se ne apre un altro e quindi vediamo quello che succederà. Ma certamente questo tema ha, come dire, influenzato molto i giovani, perché poi sono loro che avranno a che fare con l'intelligenza artificiale in un futuro abbastanza prossimo. Invece ci sono state due segnalazioni, sì. Due menzioni speciali che avrebbero meritato il podio sicuramente. Una, Rossella Dosso, l'album delle memorie perdute, ecco qua è un po' virato sul patetico, la nipote che assiste la nonna, ecco, è un po' tradizionale come racconto, ma molto tenero, cioè fa vedere proprio il tipo di affetto che nelle ultime generazioni, l'ho notato già in altri temi, lega i nipoti ai nonni, perché sono quelli che ti tirano su alla Oggigiorno sì. Quindi quando qualcuno mi scriveva sì, io vorrei una nonna che non fa ginnastica, che non si tinge i capelli, che lascia perdere le sue braccia, no? un po' così decomposte, ecco, mi fa tenerezza, c'è il bisogno di avere una persona a cui rapportarsi in maniera diretta, senza altre mediazioni. E quindi questo affetto verso i nonni, verso le nonne in particolare, emerge proprio in questa, cioè la persona con cui hai vissuto da piccola che non si ricorda più chi sei. È un trauma che soltanto queste generazioni conoscono, non certo la mia. E poi c'è invece Lorenzo Vitulano, che aveva vinto già la prima edizione, uno studente del Dante, che si interroga sull'identità, no? Chi sono io? Ovviamente è un dialogo, un monologo, dialogo con l'alter ego, con se stesso, come si usa a fare, diciamo. A specchio infatti, introspezione, e certamente c'è il confronto e il dibattito interno tra quello che il mondo chiede di essere, quello che uno è veramente, come la cultura che si è assimilata a scuola, anche quella letteraria, anche quella filosofica, individua il principio di individualità e come invece lo si vive. Sono delle, diciamo così,
dei registri molto diversi che Vitulano mette in grande evidenza con citazioni colte, eccetera. Quindi direi che sono racconti molto pregnanti sull'oggi, molto problematici, che lasciano ben sperare in un futuro. Ecco, alcuni aspetti magari possiamo in qualche modo estrapolare. Il primo è che mi pare di aver capito che lo stile di scrittura è comunque piuttosto maturo per l'età di chi li ha prodotti, no? Sicuramente sì, sono scritture molto controllate, insomma il minimo che si poteva chiedere era una sintassi, una grammatica corretta. Certo. Ma la fuga proprio verso la narratologia, cioè come si compone un racconto, quindi con la suspense, con l'analessi, la prolessi, cioè dire prima quello che succederà dopo o viceversa, o anticipare o riassumere. Quindi direi che ci sono ancora delle sacche di cultura che permettono di scrivere dei racconti maturi, insomma. Poi certo non sono Dostoevskij, non sono Proust, ma però come dire, lo stimolo a raccontare secondo dei moduli e dei modelli che non sono quelli della conversazione quotidiana, ma della fiction o della costruzione, è una cosa che si impara poi tecnicamente all'università, di solito a scuola non si impara, però questi evidentemente ce l'hanno già come capacità innata e quindi da sfruttare. Tra l'altro chi ha vinto l'anno scorso ha messo su un giornalino per la scuola, quindi ha dato una continuità. Insomma. Sì, è un concorso che proprio perché sono talmente giovani i concorrenti che hanno tutto davanti, tutto il campo di scelta libero, che può stimolare loro stessi e gli amici che stanno intorno a loro a scrivere, che secondo me è un esercizio ottimo. Le faccio una domanda, più una curiosità. I ragazzi di questa generazione, quindi diciamo quelli che vanno a scuola, liceali in questo caso, hanno senza dubbio un modo di parlare e probabilmente di scrivere, almeno tra di loro, molto distante da quello che si aveva una volta, che probabilmente ho anch'io, che sono una generazione dopo, e che in qualche modo li condiziona anche nel loro parlato, immagina nel loro scriversi. Inglesismi, abbreviazioni, termini che molto spesso sono l'abbreviazione di qualcosa declinata a qualcos'altro. Lei ha visto in qualche modo uno stile più moderno o differente nei loro testi rispetto a quello che può essere un canone di scrittura italiana classica? Ma guardi, sì, ci sono soprattutto nei dialoghi queste. Okay. Ecco, nei dialoghi c'è una tendenza ad abbreviare, a non farli tanti lunghi, e non ci sono neanche monologhi eccessivi, però loro sanno perfettamente giocare su molti registri linguistici, come facciamo noi. Cioè io quando scrivo per un giornale ho uno stile molto diverso da quando presento a un convegno un lavoro, perché sono linguaggi diversi, e loro sanno distinguere, ovviamente lo sanno benissimo, distinguere perfettamente. Certamente la sintassi è più snella, le frasi sono più ariose, anche perché il racconto altrimenti diventa troppo lungo, esce dai canoni di quelli che è quello, no, cioè più di 10 cartelle non accettiamo, quindi se uno comincia a fare le lucubrazioni non finisce il racconto, quindi è anche la gabbia che gli mettiamo che a un certo punto condiziona lo stile che uno sceglie. Però è abbastanza classico, in fondo, è abbastanza classico. Sono il tipo di scrittura teorizzata, per esempio, da Bontempeglio, da Alberto Moravia, cioè quel tipo di scrittura in cui uno deve dire in 10 cartelle massimo un racconto, proprio perché non c'è più il tempo, no? di leggere tutto, di rimandare il giorno dopo, bisogna chiudere il racconto, e questo a loro viene naturale. Infatti loro sono molto portati per il racconto più che per il romanzo. Non ho ancora avuto, diciamo così, a quell'età, dopo sì, ma a quell'età non ho ancora avuto questa offerta di romanzo, visto che poi in telefono mi scrivono se posso dare un'occhiata a quello che fanno, così.
Dopo sì, dopo i 20 anni, 22, cioè i romanzi non finiscono più, sono lunghissimi, a questo punto non riescono a tagliare. Ecco. Io ricordo che uno diciamo, degli esercizi più difficili nell'elaborazione di un testo era proprio rispettare i tempi diciamo dell'elaborato, certo. ma non tanto i tempi, hai 4 ore per farlo, quanto comincio impostando un racconto di differente cosa, anche una descrizione, e poi probabilmente mi rendo conto che il mio incipit è troppo lungo, è troppo borioso, è troppo pieno di dettagli, e poi comincio a accorciare sempre di più finché il finale è quasi un fiammifero. Certo. E c'è una difficoltà tutt'oggi immagino riscontrabile, certo. no? Ma per questo Comincio anche... con grandi premesse e poi devo chiuderla perché non ho più tempo. E devo svilupparlo nel frattempo. Esatto. No, e per questo la scrittura serve proprio a prendere le distanze, a prendere le misure, a capire cosa è importante, cosa si può tralasciare, quali sono i temi che poi non si risolvono, perché questo è anche il bello della letteratura, che uno pone il problema, ha gli strumenti per risolverlo, quello è pertinenza di altre scienze. Il compito nostro è quello di dire cosa c'è che non va, qual è il punto che non ti spieghi, perché non capisci certe cose, perché stai male, che cosa ti sta succedendo. Ecco. Dopodiché si mette a fuoco il racconto. Il racconto, come diceva Eco, non deve arrivare necessariamente, no, a una conclusione, però deve far capire intanto a chi scrive, ma poi anche a chi legge, che c'è un problema, che c'è qualcosa che non è chiaro, che non funziona e che nessuno può dirmi cosa fare. No? Quindi poi, come diceva giustamente lei, il fatto di dover ubbidire a delle proporzioni fa capire, ecco, come affrontare anche nella vita poi. Ah beh sì, senz'altro. E un'altra curiosità che le faccio, in qualche modo si premia di più l'originalità dell'elaborazione del testo, diciamo al netto dell'argomento, oppure l'aver centrato il contenuto e l'essere stato in grado di sviluppare una tematica magari anche complessa e sensibile in modo pulito? Perché l'originalità del testo cattura, se poi però alla forma non gli dai un contenuto, dici una bella scatola con niente dentro. Beh, insomma, il criterio è un po' misto, insomma, ci deve essere un tema interessante, trattato in maniera accattivante anche, non deve essere una cosa noiosa. No, è corretto, insomma, direi che le tre cose vanno insieme, ecco, non sempre si trovano, infatti vengono scartati altri, però con molto dispiacere, perché uno che si impegna perde parecchio, impiega parecchio tempo a fare questo lavoro, poi dispiace non poterli premiare, ma purtroppo è la vita. Il vincitore è uno, insomma, è uno più due, ma insomma è il vincitore è uno. Come in tante competizioni, infatti, tanti si impegnano. Sì, no, ma qui qualche volta abbiamo dato ex aequo, infatti, proprio perché sì, quindi no, quest'anno era abbastanza chiaro, ecco, proprio il peso, no, dell'originalità, correttezza, capacità di intrattenere. Altre volte, insomma, sono temi sono racconti che si equivalgono. Ho capito. Restando sui temi, si evince come siano argomenti di stretta attualità, molto importanti, da un lato sensibili, introspettivi anche in certi casi, che guardano molto all'attualità. Fa in qualche modo ben sperare che la generazione di chi oggi va a scuola si informa, legge, sa scremare le notizie vere da quelle false, cioè c'è un ottimismo nei confronti degli studenti di oggi che abbiano voglia di partecipare alla vita sociale, anche solo con un premio letterario intendo dire, ma che sanno di che cosa si parla al mondo d'oggi. Ma io dall'esperienza che ho avuto in questi anni direi di sì, certo è un'elite. No, vabbè, chiaro, non sono tutti. Non sono tutti, però quelli che si pongono questo obiettivo sono veramente bravi, cioè, anche perché ai miei tempi era naturale, si studiava e basta. Si leggeva letteratura, cioè era abbastanza normale confrontarsi anche con dei classici, anche diciamo così con dei testi complessi. Adesso
hanno mille altre cose su cui misurarsi, quindi questo, e il fatto che ci sia un drappello di persone che evidentemente legge, si informa, discute e, come diceva giustamente lei, screma anche dalle notizie, fa ben sperare. Io sono molto ottimista, ecco, mi piacerebbe che fosse molto più allargato come platea e come, però l'importante è che ci siano. Questo lo verificavo anche quando insegnavo all'università, cioè della stessa classe, stessa età, più o meno famiglie simili, qualcuno è bravissimo e qualcuno no, capisce poco, non era la sua strada, insomma. Come ciò avvenga mi rimane un mistero. Di fatto però siamo di fronte a una generazione che sa di avere una vita abbastanza difficile davanti e quindi comincia subito a cercare di capire che cosa può fare, quali sono i valori che secondo loro contano e altri meno, cioè il valore dell'amicizia oggi è molto più importante di quanto fosse tempo fa, insomma, c'è questo legame molto forte generazionale tra loro. E poi c'è anche questo bisogno di aiutare il prossimo, ecco, che in modo anche laico, ecco, però dai temi si capisce che la spinta è anche quello di dare un aiuto agli altri, cioè di interagire con un mondo duro e difficile e molto misterioso, perché cosa sarà non lo sanno, non lo sanno evidentemente, e quindi è come se cercassero di rafforzare tra di loro dei legami e di capire appunto il mondo. Quindi secondo me è una generazione che farà bene, ecco, farà delle buone scelte. Tra quelli che sono stati gli elaborati, anche di chi chiaramente non è arrivato, diciamo, a ricoprire i primi posti, c'è qualche argomento che l'ha particolarmente incuriosita, anche stupita? Sì, no, l'altro argomento trattato, ma in maniera ancora un po' rozza, quindi non è stato premiato, era il problema ecologico. Ecologico, infatti ambientale, mi immaginavo che fosse ambientale è sicuramente un problema molto, molto avvertito, ma lì non dipende dal singolo, non dipende dall'educazione, lì sono scelte politiche, sono scelte che in cui il ragazzo o la ragazza non si sente coinvolta direttamente, mentre sul mondo affettivo e sul femminicidio, sul tipo di rapporto che si stabilisce con gli altri, si sentono forse più direttamente chiamati in causa, però sull'ecologia sicuramente sì, ma poi anche sui temi sulla pace, ecco, per esempio quest'anno stranamente meno, ma l'anno scorso era appena scoppiata la guerra, ecco, molti temi sulla pace, sulla una generazione che evidentemente non vorrebbe, ecco, non vorrebbe, anche perché è stata educata all'internazionalismo, cioè sono cose che lasciano stupefatti, delle scelte che lasciano stupefatti, non è questo quello che abbiamo imparato fin da piccoli a scuola. Altre due domande veloci, anche perché abbiamo 2 minuti. La prima, se ci sono quindi margini per una quarta edizione, anche sicuramente, io spero proprio che ci siano le possibilità, ovviamente economiche, per sostenere un premio, questo sicuramente sì. L'altro aspetto era proprio ancora legato ai temi, c'è il rischio di cadere però sul banale, no? Sì. Parlando di argomenti che un po' tutti conoscono ma magari nessuno approfondisce. Restare generici talvolta vuol dire non dire niente. Sì, questo è un rischio che c'è dappertutto. Sì. Bisogna tener conto anche dell'età di questi ragazzi, per cui secondo me, anche se appunto non sfondano, diciamo così, dei muri di conoscenza forti, però già il fatto che girino intorno e che cerchino una via d'uscita e che comunque ci ragionino è un fatto positivo, hanno 16 anni. 17 più vecchi, quindi non possiamo, ecco, però il fatto di aver individuato dei temi e di riflettere e di creare un racconto soprattutto in cui ci sono i personaggi in cui si identificano meno, no? Perché si crea un personaggio che è io, che è l'amico, che ecco così, e questo secondo me è molto positivo. Poi lo ritrovo difficile anche un tema molto introspettivo, svilupparlo in tante parole, insomma in diverse pagine, perché è un po' raccontare se stessi e mettersi a nudo, quindi c'è un lavoro forse
ancora più profondo. Certamente. Che immagino voi avete valutato anche sicuramente per quello che ne è valso. Anche questo, sicuramente sì. Bene, noi siamo arrivati al termine di questa parte di Trieste in diretta. Ringrazio nuovamente la professoressa Cristina Benussi, direttrice della sezione letteraria del Circolo della Cultura e delle Arti, già docente all'Università degli Studi di Trieste di letteratura italiana e contemporanea. Arrivederci. Arrivederci, grazie. Ci fermiamo per una breve pausa, ci ritroviamo però tra poco, come anticipato parleremo di Scienza e Virgola in compagnia di due componenti dell'ufficio comunicazione della SISSA. Ben ritrovati a Trieste in diretta. In questa parte ci occuperemo di Scienza e Virgola, edizione 2024, l'ottava edizione. Lo facciamo in compagnia di Chiara Saviane e di Francesca De Ruvo, entrambe dell'ufficio comunicazione della SISSA. Ben trovate. Grazie. Buonasera. Dunque, introduciamo intanto Scienza e Virgola, cioè chi ci sta ascoltando si chiede di che cosa si tratta. Saviane. Scienza e Virgola è noi lo chiamiamo Science and Media Festival, cioè noi parliamo di scienza raccontata su diversi media, a cominciare in realtà dai libri, perché Scienza e Virgola, e da qui diciamo origina il nome, nasce dall'idea di raccontare i libri che parlano di scienza, e poi negli anni, questa appunto è l'ottava edizione, siamo arrivati ad aggiungere altri mezzi con cui si racconta la scienza, quindi dal teatro al cinema, ai laboratori, e diversi formati con cui affrontiamo diverse tematiche. Poi una cosa interessante è che non è una rassegna che diciamo che si concentra su un unico luogo, cioè non è che è solo la SISSA dentro, che ne so, le stanze della SISSA che si svolge tutto, è un po' itinerante, vedo anche dal programma, ci sono diversi laboratori, diversi incontri che danno modo a tutti di poter eventualmente partecipare. Poi daremo i riferimenti, alcuni sono anche su prenotazione, quindi bisognerà dare un'occhiata al sito, ma ci arriviamo. Quali sono gli argomenti che si trattano in questi giorni? Si parte il 12 maggio, se non ricordo male si chiude il 21. Esattamente, si parte il 12 maggio all'Antico Caffè San Marco con un evento intitolato La fisica del caffè. Questo evento di anticipazione è su prenotazione, in cui appunto esploreremo i principi fisici alla base di una delle bevande più amate e conosciute del mondo, e poi entreremo nel vivo del festival il 16 maggio. Partiremo con alcune presentazioni di libri, si parlerà di plastica, di dinosauri, parleremo di salute mentale, di fisica, di matematica, di intelligenza artificiale. Sono veramente tante le tematiche che trattiamo quest'anno, e chiuderemo il 16 maggio appunto, il 21 maggio, scusate. Maggio. Ecco, c'è un riferimento particolare alle tematiche che sono anche fra l'altro molto attuali, legate al clima. Certo. In che modo saranno sviscerati questi argomenti e raccontati? Allora, si parte appunto il 16 maggio con la presentazione di Mal di plastica, questo libro scritto da 3 autrici. Ci troveremo all'Antico Caffè San Marco, perché appunto la plastica è uno dei grandi problemi attuali da affrontare. Solo il 10% dei rifiuti di plastica viene oggigiorno riciclato, quindi questo è veramente un grande problema per noi, ma parleremo di clima anche con Elisabetta Tola, Sara Segantin, che è tra le fondatrici di Fridays for Future Italia, che presenteranno il loro libro Il clima che vogliamo, edito dal Bolive. Parleremo anche di clima e animali con il libro La vendetta delle orche di Roberto Inchingolo. E poi, sempre a tema clima, abbiamo il documentario To the End, che parla appunto del movimento politico del Green New Deal americano, che vuole cercare di far sì che nella politica americana appunto si parli di più di clima e si cerchino di prendere delle decisioni per salvare il paese dalla crisi climatica. Sono argomenti che verranno trattati da ricercatori, docenti e quant'altro. È chiaro che adesso non andiamo ad approfondire le tematiche perché insomma ci sono gli appuntamenti apposta per poter poi assistere a contenuti importanti che trovano negli enti di ricerca molto spesso un po' i punti di riferimento per parlare di questo, cioè si parla di clima, si parla di ambiente, è quasi come se la gente comune
sa che può fidarsi degli enti di ricerca, della SISSA, se vogliamo declinarla in termini locali, come la struttura all'interno del quale c'è qualcuno che se ne occupa. Possiamo dire che è così anche per la SISSA? Cioè, si studia questa materia, non è che si fa chissà che cos'altro, vero? Sì, marginalmente ci occupiamo anche di clima, soprattutto la parte di matematica della SISSA si occupa di trovare soluzioni per appunto far sì che i nostri supercomputer o altro producano meno emissioni possibili, perché comunque Esatto. anche la ricerca ha il suo impatto ambientale. Assolutamente, clima come e ambiente come anche fisica, cioè argomenti trattati all'interno di Scienze Virgola. Sì, sì, e fisica forse è uno degli Molto aspetti più inerente riguardo alla SISSA, ai laboratori e agli studi della infatti SISSA. in realtà uno degli ospiti che avremo quest'anno è proprio un ex studente SISSA che ora è direttore del Dipartimento di Fisica Teorica al CERN, Gianfrancesco Giudice, che ci presenterà il suo ultimo libro Prima del Big Bang, e quindi racconterà un po' la storia appunto della nascita dell'universo e anche di tutto quello che cioè di tutto quello che ha portato in realtà al Big Bang e dopo il Big Bang, e quelle che sono state anche tutte le dispute tra gli scienziati per arrivare poi a definire quella che è la teoria più accettata al momento. E in analogia, diciamo in realtà in continuità anche con questo tema, avremo un altro incontro in collaborazione con il Centro di Fisica Teorica, l'ICTP, che appunto è un nostro collaboratore quest'anno e che ci ha portato, diciamo, l'ospite Lisa Randall, che anche lei è un'astrofisica e fisica teorica, che ha lavorato al CERN per molti anni e che parteciperà a Scienze Virgola in un dialogo con Barbara Gallavotti, la divulgatrice scientifica che forse conosciamo anche dai nostri schermi. Per quanto riguarda sempre gli argomenti diciamo legati alla fisica, molto spesso anche argomenti tecnici, insomma un po' complessi per chi non è addetto ai lavori, vengono in qualche modo resi più fruibili proprio grazie a eventi di questo tipo. Faccio sempre spesso riferimento a Trieste Next, che è un po' un collettore di tutte quelle realtà scientifiche del territorio che mettono in piazza, ma mettono anche con un linguaggio semplice alla portata di tutti, di capire non solo quello che si fa all'elettrasincrotrone o all'OGS eccetera, ma proprio quali sono poi i risvolti futuri degli studi e dei ricercatori. Possiamo dire che il linguaggio che si utilizzerà all'interno di Scienze Virgola è in qualche modo di questo stampo, cioè permettere a tutti, grazie a presentazioni di libri o anche a dibattiti tra esperti, di in qualche modo rendere molto più comprensibile all'orecchio, l'occhio di chi non è addetto ai lavori tematiche di questo tipo? Sì, assolutamente, l'idea è quella, diciamo, è di parlare appunto di scienza attraverso dei mezzi che sono forse più facili e più comuni anche per le persone che non fanno quello di lavoro, che non sono esperti della materia, quindi l'idea è proprio di fare più divulgazione, diciamo, attraverso incontri di diverso tipo e anche rivolgendoci a target, cioè a pubblici diversi, quindi ci sono anche eventi per esempio che facciamo nelle scuole, Certo. Da quest'anno anche con le scuole materne, in realtà, okay. dalle scuole materne, elementari, forse le medie no, superiori, anche lì facciamo attività diverse, da presentazioni di libri portiamo uno spettacolo teatrale, a presentazioni appunto di libri proprio per bambini o più per adulti, per i ragazzi, e anche portiamo in collaborazione con l'Istat un laboratorio dedicato proprio a quella che è la probabilità e quindi un avvicinamento anche dei bambini delle elementari a queste tematiche che a volte spaventano un po', ma invece si possono raccontare in un linguaggio molto più semplice anche attraverso attività coinvolgenti. Chiaro, chiaro, anche perché quando si parla poi di matematica di per sé, a qualcuno delle scuole elementari mi viene da dire c'è sempre un po' il blocco di trovarsi davanti dei conti da fare, in realtà poi si parla di statistica, di probabilità ed è molto più declinato alla vita di ogni giorno, perché poi un po' tutte le scelte, un po' tutto ciò che si combina in qualche modo ha una sua componente di percentuale, di probabilità e quindi renderlo già accessibile alle età più giovani spaventa meno quella che poi è la materia di per sé, magari molti scelgono anche all'università, perché no? Non abbiamo menzionato, ma lo facciamo adesso, anche il direttore artistico Paolo Giordano,
che sarà coinvolto ovviamente a pieno in molti degli appuntamenti di Scienza e Virgola. Diamo anche qualche dettaglio in questo caso. Sì, allora Paolo Giordano appunto da qualche anno, cioè è sempre stato coinvolto nell'organizzazione, da qualche anno è proprio il direttore artistico, quindi più coinvolto in alcuni eventi, in particolar modo quest'anno sono 3. C'è la serata inaugurale giovedì 16 che vede Paolo Giordano in dialogo con Chiara Valerio, matematica e scrittrice, e Olivia Lane, una scrittrice britannica, e in quel caso il tema dell'evento sarà proprio la scrittura, quindi il processo della scrittura e come si può anche raggiungere la libertà attraverso la scrittura. Ascolteremo 3 scrittori che quindi avranno modo di raccontarci come loro la vivono e come questo processo in realtà aiuta gli scrittori stessi. Poi abbiamo sabato sera invece al Teatro Miela avremo Stefania Andreoli, una psicoterapeuta che lavora in particolar modo con gli adolescenti, è una voce di radio DJ e quindi molto nota. Infatti l'evento è a prenotazione, così come quello che citavo prima. E infine domenica sera invece avremo sempre ospite di Paolo Giordano Cecilia Sala, giornalista che si occupa soprattutto di guerra e di conflitti, che appunto ha un podcast su queste tematiche, ha scritto un libro che si chiama L'incendio e quindi partirà da questo libro per raccontare un po' le sue esperienze nelle terre di conflitto, anche a cominciare soprattutto da come la vivono i giovani quelle situazioni. Certo, c'è anche poi l'Open Day della Sissa, non dimentichiamolo. Certo, c'è anche l'Open Day della Sissa che si terrà venerdì 17 maggio appunto nella sede di Via Bonomea della Sissa. Si partirà alle ore 14, ci saranno visite guidate ai laboratori e in generale alla Sissa, si potrà assistere a conferenze, a discussion games, cioè giochi di discussione sull'intelligenza artificiale, un modo per aprire le porte della Sissa, far conoscere i ricercatori, le ricercatrici e insomma avvicinare la cittadinanza a quella che è un'istituzione abbastanza conosciuta ma che può essere ancora più conosciuta. E dopodiché si parte alle 14, si finisce alle 17 con l'Open Day, ma ci saranno poi altri 2 eventi. Alle 17 uno speciale su Margherita e sulla scienza inclusiva, da Margherita ad oggi, con l'attivista Marilu Casini, la giornalista Federica Sgorbista. Parleremo di come la scienza può essere resa più inclusiva e aperta, abbattendo quelli che sono gli stereotipi di genere. E dopodiché ci sarà la proiezione del documentario Una Margherita a Trieste su Margherita Hack, introdotto dal giornalista Fabio Pagan. E infine c'è una novità, alle 18 lo spettacolo Parliamoci, il dialogo impossibile tra Alma Mahler e Gustav Mahler, tra un'attrice e chat GPT, in cui l'attrice Diana Obel interpreterà appunto Alma Mahler, la moglie del famoso compositore austriaco, e il compositore sarà invece interpretato da ChatGPT, quindi vedremo le potenzialità e i limiti dell'intelligenza artificiale applicati al teatro. Questo è anche molto interessante perché va incontro proprio a quanto oggi forse si abusa anche del termine intelligenza artificiale, ma si parli di applicativi di questo tipo e si declinano un po' in tutte le professioni. È chiaro che quello della scienza è un po' il punto di partenza, cioè immagino che anche i vari enti e quelli che sono i lavori dei ricercatori si stiano orientando in qualche modo a cavalcare o a utilizzare o affinare anche, forse possiamo dire meglio, lo strumento dell'intelligenza artificiale. Poi lo vediamo declinato al teatro, al giornalismo, e quindi diventa un po' una costante di oggigiorno. Molti hanno ancora paura forse di questo strumento, io non so come la pensiate voi anche come ufficio comunicazione. Certo è che è giusto rendere un po' tutti consapevoli di quelle che sono le potenzialità, allo stesso tempo eventuali rischi, che molto spesso li abbiamo visti declinati in rischi fraudolenti, cioè qualcuno che camuffa la tua voce per accedere ai tuoi dati personali. Questo sicuramente non è una prassi che speriamo sia, diciamo, l'applicazione di questo strumento. Comunque se ne parla, tutto sommato. Se ne parla, sì, anche in Sissa effettivamente di intelligenza artificiale si occupano diversi professori e professoresse, insomma è un tema che si applica a diversi campi, soprattutto la fisica e la matematica. Da noi c'è anche un nuovo dipartimento che si occupa proprio di data science, quindi la scienza dei dati, dove si usa molto l'intelligenza artificiale.
il discorso per gli scienziati è un discorso sempre molto interessante. Chiaramente la scienza in qualche modo deve essere libera, però poi dei limiti e dei confini vanno messi, no? E quindi anche di recente appunto la Commissione, insomma il Consiglio europeo ha approvato una nuova legge, Sì. il Parlamento europeo, una legge appunto di regolamentazione appunto sull'intelligenza artificiale, però se lo chiedi a un ricercatore, la libertà di fare ricerca è necessaria, certo. è necessaria per esplorare e per comprendere anche quali devono essere poi i limiti. Sicuramente però appunto è un tema caldo, e infatti al di là di questo esperimento con ChatGPT a teatro ci sono altri 2 appuntamenti che parlano di intelligenza artificiale, che sono legati a 2 libri, uno scritto da filosofo e matematico Daniel Handler, che appunto mette a confronto l'intelligenza umana e l'intelligenza artificiale, perché cerchiamo di far diventare l'intelligenza artificiale simile a quella umana, ma speriamo che non siano gli umani invece a diventare delle intelligenze artificiali solo in grado di risolvere problemi, ma in modo molto arido, no? Quindi farà questo confronto tra le 2 realtà. E poi anche un libro invece di Principe Sideri, che diciamo fa un confronto di quello che è di quelle che sono un po' le ambiguità dell'intelligenza artificiale, cioè da una parte, come diceva anche lei, grandi possibilità e opportunità, dall'altra rischi, e quindi bisogna mettere sulla bilancia i 2 elementi. È interessante come all'interno di tutta la rassegna si spazi, diciamo, da un argomento a un altro, però tutti sono legati da un cosiddetto filo rosso, cioè quello di essere molto attuali. L'argomento del clima di cui parlavamo prima, ma anche diciamo argomenti legati all'attualità, ai cambiamenti climatici. Da un lato vedo anche, come è stato già detto prima, no? I dinosauri eccellenti, si torna indietro però guardando avanti fondamentalmente, così possiamo dire così? Ma diciamo i dinosauri eccellenti racconta un pochino queste scoperte e la storia di 10 dinosauri in particolare, no? Che appunto uno dei quali proprio qua a Trieste, il dinosauro Antonio, e quindi le loro storie particolari, quello che sicuramente diciamo guardiamo avanti e andiamo sempre avanti, perché anche in questo tipo di studi la tecnologia ha un ruolo fondamentale, e più strumenti abbiamo, più riusciamo a scoprire anche di quello che è accaduto a questi personaggi, se vogliamo chiamarli così, del passato. E poi, come si diceva prima, anche da Margherita oggi, quindi uno sguardo verso le stelle, con la fiorentina di nascita ma triestina d'adozione Margherita Hack, che viveva a Roiano tra l'altro, quindi insomma proprio la si vedeva andare a fare la spesa senza grandi scorte o grandi cerimonie. Era una persona molto semplice nel suo, ma molto brillante, molto geniale in quello che è stato il suo campo, quello dell'astronomia, per cui è diventato un riferimento nazionale, quindi giusto anche ricordarla con eventi di questo tipo. Ci sono tutta una serie di collaborazioni, perché Scienza e Virgola è sì Sissa, ma anche molto altro. Chi collabora e in che modo apporta il suo contributo? Sì, allora raccontavo prima del fatto che appunto Scienza e Virgola è nato dai libri, ma poi si è allargato, e si è allargato grazie al contributo appunto dei partner che ormai sono storici, che sono appunto l'antico caffè San Marco, che ci accompagna appunto in questi viaggi attraverso degustazioni e scoperta della scienza del cibo e delle bevande. Abbiamo il Teatro Miela, che ospita tanti eventi, ma che anche collabora, e quest'anno porterà uno spettacolo teatrale di e con Gabriella Grayson, che è già stata a Trieste alcune volte. E poi abbiamo la Casa del Cinema, appunto, che ci porta alla proiezione To the End, ma anche un film che racconta la vita di Marie Curie, Radioactive, che sarà il sabato mattina. E poi il Trieste Book Fest, che invece ogni anno porta dei laboratori dedicati negli ultimi anni soprattutto al disegno e al fumetto, e quest'anno avremo come ospite Cristina Portolano, che è una fumettista diciamo molto conosciuta, che permetterà ai partecipanti di costruire un breve fumetto sulla loro crescita e vita, quindi una cosa autobiografica. Anche questo può essere un'esperienza interessante e richiesta la prenotazione. Ok, in caso. sì. Poi daremo anche un po' di riferimenti al caso. Volevo farvi una domanda, diciamo, più no tecnica, più pratica su quello che è un po' il vostro coinvolgimento come ufficio comunicazione della Sissa. Se ci raccontate, ma veramente brevemente, un po'
che lavoro c'è da parte vostra come ufficio comunicazione alle spalle di un evento di questo tipo? Ce n'è, perché so che ce n'è, perché insomma bene o male siamo fra virgolette colleghi, chi fa comunicazione, chi fa giornalismo, alla fine siamo un po' tutti lo stesso grande cappello. Come si organizza un evento di questo tipo? Cosa c'è alle spalle? Quanto lavoro c'è? C'è tanto di relazione? Insomma, se avete piacere di raccontare qualcosina. Assolutamente. Beh, Chiara è la project manager del festival, quindi diciamo lei fa capo, coordinamento, coordina tutte le attività. Come ufficio comunicazione ci occupiamo sicuramente della promozione del festival, dei social del festival. Quest'anno abbiamo lanciato anche la pagina Instagram di Scienza e Virgola, quindi stiamo iniziando anche a lavorare su questo fronte. Ci occupiamo di preparare appunto il programma, quindi di scrivere i testi, di organizzare proprio in tutto e per tutto, quindi cercare le novità editoriali, i moderatori e le moderatrici, certo. Proprio... Sì, diciamo che siamo anche parte del comitato scientifico e organizzativo e quindi in realtà molti degli eventi li abbiamo anche costruiti, diciamo, quindi non siamo arrivati solo a fare la comunicazione, sì, diciamo, no, chiaro, in particolar modo quest'anno, ma anche perché noi collaboriamo molto da vicino con il laboratorio interdisciplinare che è il dipartimento, diciamo, della SISSA che in realtà organizza l'evento, e quindi è una collaborazione stretta con loro che si realizza anche per esempio nella gestione del master in comunicazione della scienza che abbiamo alla SIS, a cui noi contribuiamo, e in questo senso collaboriamo anche alla creazione dell'evento. Partner della rassegna, l'abbiamo detti prima anche le collaborazioni che prestano un po' il loro contributo, diciamo non tanto immagino come contenuto quanto come disponibilità. Faccio l'esempio del Caffè San Marco. Ci saranno sì dettagli riguardo alla fisica del caffè, poi ci sono gli esperti, diciamo, che vengono da fuori, no, a collaborare, quindi è tutta una sinergia di parti, di enti, di strutture, di personaggi anche singoli in questo caso. Sì, certamente. Loro hanno le idee magari, poi chiamano gli ospiti insieme cerchiamo di costruire un programma, un evento, come può essere appunto l'anticipazione con la fisica del caffè, oppure parleremo anche di biodiversità, e in questo caso ad esempio sarà al centro dell'attenzione un progetto interregionale Italia-Slovenia sulla biodiversità. Faremo una degustazione di miele, insomma sì, con i partner cerchiamo sempre di costruire insieme qualcosa che sia a metà tra scienza e argomenti che possano interessare appunto al pubblico. Beh, molto attuali come dicevamo prima, anche perché sono un po' ciò che richiede oggigiorno il pubblico, guardare all'oggi e magari guardarlo con un occhio tecnico, perché poi se ne sentono un po' di tutte, e quindi quando si ha un qualcuno di qualificato che te lo racconta e trova anche l'analogia e il modo di raccontartelo in maniera simpatica, resta di più in mente. Tutte le informazioni ritrovabili sul sito. Sì, www.scienzevirgola.it. Anche per le prenotazioni a seconda dell'evento alcune cose avvengono tramite sito, altre invece bisogna telefonare o scrivere una mail, ma è tutto chiaro sul sito, quindi basta andare si lì. trovano tutte le informazioni. Sì. E l'ottava edizione, doveste guardare indietro, cosa avete imparato anche organizzativamente oppure anche tecnicamente per proseguire con la rassegna e renderla sempre accattivante e aggiungere qualcosa di nuovo? Perché molto spesso anche quando in questa sede presentiamo delle edizioni che si susseguono negli anni, ci viene sempre palesato che la difficoltà maggiore è creare sempre un contenuto che sia in linea con le aspettative, ma anche che non sia banale rispetto agli anni passati. È chiaro che gli argomenti qui facilitano il lavoro, perché oggi si parla magari tanto di clima, ieri si parlava di più di economia, adesso dico una cosa a caso, quindi quello può essere un po' una linea da seguire, però c'è anche dell'altro, no? Sì, diciamo che la differenza fondamentale è appunto forse il fatto che piano piano il festival è cresciuto anche a livello di eventi. Quest'anno sono 41 gli eventi, all'inizio erano forse una decina, i formati sono cambiati, appunto il coinvolgimento per esempio del direttore artistico sicuramente ha cambiato le cose, ci ha permesso anche di coinvolgere altre personalità.
E forse abbiamo anche imparato a identificare non solo magari dei temi attuali, che purtroppo poi certi restano gli stessi perché il clima continua a essere un'emergenza, certo, sì. no? Ma anche per esempio a definire delle nostre priorità, e quest'anno ad esempio la parola chiave che noi abbiamo identificato nell'organizzazione di Scienze Virgola è la diversità, intesa come diversità sia di individui che arricchiscono comunque il nostro mondo, il nostro modo di essere, ma anche diversità chiaramente di discipline che ormai sono necessarie per l'avanzamento della conoscenza e della scienza. Quindi in questo senso quest'anno abbiamo lavorato su questo e anche sul dare un taglio molto femminile alla manifestazione. Cioè invitando quindi tantissime ospiti rispetto forse a quello che abbiamo fatto in passato, ma è una cosa su cui abbiamo lavorato molto. Beh, insomma, è anche corretto che sia così. Il riscontro da parte degli stessi immagino sia sempre, insomma, positivo, entusiasta, le persone che coinvolgete, giusto? Direi di sì, insomma l'anno scorso abbiamo avuto 2500 partecipanti, che per noi è stato un ottimo risultato, e abbiamo anche sentito un po' le persone, abbiamo fatto delle piccole valutazioni e il riscontro feedback, è stato positivo. Sì, quindi. Per prenotarsi si trovano tutte le informazioni sul sito? Esatto, sì. Si può fare riferimento lì? www.scienzevirgola.it si trova tutto, sì. Ok, dunque abbiamo detto comincia il 12 con l'anteprima al Caffè San Marco, l'ultimo giorno è il 21, c'è di mezzo anche l'Open Day della SISA, che immagino sia anche in qualche modo una visita guidata per quelli che sono i laboratori e tutto quanto, come si diceva un attimo fa. Esattamente, sì, alcune cose sono su prenotazione, però ci sarà l'occasione per scoprire un po' la SISA, i suoi laboratori, il suo parco. Anche il master, c'è qualche riferimento al master? Durante l'Open Day? Sì, in generale. Diciamo che alcuni degli studenti, per esempio del master, partecipano alle attività, okay. Fanno le prime prove di interviste, per esempio di gestione di eventi, sono stati coinvolti sicuramente, sì. Bene, abbiamo detto se non tutto molto, insomma, quindi speriamo di aver anche in qualche modo incuriosito e in modo accattivante per quanto riguarda questa rassegna. Io ringrazio nuovamente entrambe le nostre ospiti dell'Ufficio Comunicazione della SISA, Chiara Saviane e Francesca De Ruvo. Buon lavoro a voi, grazie per averci spiegato un po' gli argomenti e le modalità di fruizione di Scienze Virgola 2024. Non mi resta che salutarvi, augurandovi buon lavoro, e salutare anche tutti i nostri telespettatori. Buona serata. Grazie mille, buona serata. Arrivederci a tutti, alla prossima, a presto.